I can't destroy me with the why, so why, I can't feel and say goodbye, I say goodbye, Con una cesta di fiori mi manifesto, con una cesta di fiori mi manifesto, con un cesto, un cesto mi manifesto di fiori, Un manifesto è questo, floreale, ma nessuno più si occupa in questo tempo di fiori, in questo tempo di guerra, Io mi manifesto con un cesto di fiori, sono una venere, oppure sono una daichini orientale, presenza induista, Con una cesta di fiori mi manifesto, con una cesta di fiori mi manifesto, con un cesto di fiori mi manifesto in un tempo in cui volano su noi le possibilità di ulteriori guerre, Mi manifesto con un cesto di fiori, mi manifesto con un cesto di fiori, mettete dei fiori nelle vostre bocche, Mi manifesto con un cesto di fiori, mi manifesto con un cesto di fiori, in un tempo in cui volano su di noi, Mi fioccano, mi fioccano, guerre ulteriori, dopo feroci, feroci pandemiche, istanze di fuga, di presenza, Mi manifesto con una cesta di fiori, ne mangio se vuoi uno, ne mangio se vuoi due, Una cesta di fiori, in un tempo in cui volano su di noi parole, di una violenza mai udita, troppo spesso ripetuta, Mi manifesto con un cesto di fiori, sono fiorito come Ilaria, che io più di ogni altra figuramo, Del carretto andrò alla Viennale, coperto di fiori, di spine, di rose, coperto ulcerato dalle presenze in tralcio, Dei rami di rosa a sanguinare sulla laguna, lagunare sanguinamento, Mangio qui dei fiori, se vuoi, ringoio, dei fiori, Ingoio dei fiori, è un gioco di spregio verso coloro che tengono in atto guerre, E vocali presenze, sono nel circo illusorio, di un equilibrio impossibile, Sono uno squilibrato equilibrista, mi basta rimanere in piedi dove, come non saprei, come non saprei dire, Posso cadere, posso cadere giù, presento un mazzo di fiori, vi presento un mazzo di fiori, di fiori, Ne mangio se vuoi uno, mettete dei fiori banali, sono banali dei fiori al tempo da oggi, Un manifesto, invece è un oscuro, non è un manifesto, è un recesso, una oscura presenza, Sono così, fra i fiori, a nascondermi fra i fiori, ora che cade su noi, si presenta oscura, Una possibilità di, lambisco dei fiori, li mangio, Dei fiori, faccio uscire da me dei fiori, sono in un campo di fiori, in un campo di grano, Che dirvi io so, un Dio, così, poverino, poverino, mangiare recessi di fiori, Lambire, mangiare dei fiori che più non vanno di moda, i fiori ormai più non vanno di moda, Dei fiori nel naso, dei fiori nei fuori del naso, dei fiori nei fuori del naso, dei fiori, Nei fuori del naso non vanno di moda più i fiori, o forse invece sono assolutamente di tendenza dei fiori, Di tendenza dei fiori, io sono di fiori, io sono di fuori, sono di fiori, di fiori così cosparso, Un petalo, un altro, caduti, leggeri, su me lievi, cadano i petali di questi fiori, Leggeri, cadano come caduti di fiori, di fiori, di fiori, di fiori, dai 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 f